Quell'attimo, quel frammento di un improvviso silenzio che passa lentamente. Come una pausa del primo atto, si chiude il sipario, cominciano gli applausi, gli spettatori sono in delirio. E non resta che aspettare, pazientare che sorbe il sole e poi di nuovo l'imbrunire. Un tempo che passa e va contro tempo, contro ritmo. Un tempo, tempo lontano, tempo mai dimenticato, la sinfonia di un pallone, la libertà di poter camminare su uno skate, la felicità di cadere e rialzarsi immediatamente dopo una brusca ma significativa caduta. Era una visione ben diversa della vita e quella pura felicità si è tramutata in tristezza abitudinaria. Non mi svesto, questa non è idaca, io sono Peppino, non Ulisse. Poi resto immobile a guardare fisso quel fiore che sboccia libero in quella fiorita distesa. Una farfalla vola spensierata in cerca di qualcosa di migliore. Dopo una lacrima, un sorriso. E il tempo miserabilmente cambia, svaria e in quel momento le nuvole danno vita ad un disegno astratto. Poi vorrei dare una giusta direzione al vento. Penso, immagino, rifletto in quell'attimo di vita che scorre e mi avvolge in misteriosi silenzi. Dentro, ma poi luminoso, acceso, un attimo vivo, un attimo morto.